Al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà vi prego consegnatela all'amore. Al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà vi prego consegnatela all'amore. Al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà vi prego consegnatela all'amore. Al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà vi prego consegnatela all'amore. Al dolore concedete metà vi prego consegnatela all'amore.